cordiale saluto da Erika Dami. Continua su Radio Spazio 103 l'incontro con i candidati alle prossime elezioni politiche. Nella lista per la Camera la Lega Nord presenta il senatore uscente Mario Pittoni in studio con noi quest'oggi. Buongiorno. Buongiorno. Il tema più importante sul quale intende impegnarsi nel caso di elezione. Istruzione, ovviamente, è una mia passione che mi porta fin da bambino, perché la mamma insegnava già a 16 anni, aveva preso il diploma in anticipo, mi ha trasmesso la passione anche se ho fatto mestieri completamente diversi, però quando ho avuto l'occasione di occuparmi l'ho fatto ben volentieri e sono soddisfatto dei risultati che sono riuscito a portare a casa in questi 5 anni come capogruppo in Commissione Istruzione del Senato. Guardando al futuro, istruzione, c'è qualcosa in particolare sul quale intende andare avanti? Sono già intervenuto sull'ultimo bando di concorso per la scuola, riuscendo a raddoppiare i posti assegnati alla Regione Friuli Venezia Giulia e di fatto azzerando i punti in più per chi arriva da certe regioni con punteggi un po' gonfiati. Erano 7 punti e mezzo, è rimasto mezzo punto solo. Esatto, questo darà una mano ai nostri laureati perché mentre nelle indagini internazionali i friulani risultano essere i migliori studenti d'Italia, nei concorsi chissà perché finiscono agli ultimi posti. Questo dipende appunto dal fatto che in certe regioni le valutazioni sono un po', diciamo, di manica larga, penalizzando i nostri ragazzi. Con questa operazione che sono riuscito a fare proprio nell'ultimo concorso per la scuola, e questo vantaggio è stato eliminato. Parliamo ora di matrimonio. Lei difenderà la famiglia naturale fondata sul matrimonio, come indica la Costituzione? Il matrimonio deriva da mater, cioè un uomo e una donna che fanno dei bambini, per cui credo che parlare di matrimonio gay, ad esempio, sia un errore proprio ci sia un errore nella terminologia. Cioè ci possono essere benissimo degli accordi particolari, credo che il termine corretto sia contratto, per favorire questo tipo di unioni, ma non chiamiamole matrimonio. Parliamo di un altro tema molto importante e scottante, quello del fine vita. Su quali criteri il senatore intende fondare una nuova legge, se naturalmente ce ne sarà la possibilità, sulle dichiarazioni anticipate di trattamento? Io credo che vada rispettato quello che ognuno decide. Per quanto lo riguarda, deve essere rispettato. Quale approccio per affrontare un altro gravissimo problema che è quello della denatalità, riguarda il Friuli Venezia Giulia, riguarda l'Italia in generale? E noi siamo cresciuti nella cultura della responsabilità, per cui prima di fare bambini facciamo attenzione che ci siano le condizioni economiche in modo di poter crescere bene questi ragazzi, se no non li facciamo. Questo è un momento estremamente difficile, il risultato è che non si fanno bambini. Ci vorrebbe un intervento pesante dello Stato, come avviene ad esempio in Francia, un intervento soprattutto economico molto pesante. In Francia porta risultati, tant'è vero che non hanno problemi di decrescita della popolazione. Noi purtroppo col debito pubblico che abbiamo, che ci ritroviamo praticamente dagli anni 90, che è cresciuto dagli anni 70 fino agli anni 90, facciamo estrema fatica a trovare risorse, ma bisognerà assolutamente trovarle per la famiglia. È favorevole alla proposta del forum delle associazioni familiari di destinare alla famiglia almeno l'1% del PIL? Assolutamente. Anche di più? Possibilmente anche di più, certo, perché stiamo morendo. L'Italia sta morendo. Quale assetto del sistema sanitario e del sistema di protezione sociale ha in mente per il futuro? Ma io credo che noi già con le risorse assegnate oggi siamo in grado di garantire un buon servizio per quanto riguarda la sanità. Purtroppo ci sono in alcune zone sprechi enormi che si poteva bloccare già con i meccanismi del federalismo fiscale. Purtroppo abbiamo la legge, abbiamo 8 decreti attuativi, ma la prima cosa che ha fatto il governo Monti è stato di bloccare la riforma del federalismo fiscale. Parlando proprio di sanità, c'è qualcosa qualche misura che posso portare ad esempio i costi standard, è una siringa che in Friuli in Veneto costa 1, in altre parti d'Italia costa 5-10 volte tanto, questo non è assolutamente accettabile.
Uno sguardo anche al territorio, a uno, diciamo, delle aree del territorio che più soffrono per quanto riguarda il Friuli Venezia Giulia, mi riferisco alla montagna. Ha in mente delle politiche che si potrebbero applicare per salvare la montagna che sta morendo? Ma io sono originario da parte del papà della montagna. Secondo me la cosa migliore che possiamo fare per la montagna è, per chi si impegna, per chi investe in montagna, non far pagare le tasse, non fare pagare come fossero in pianura e poi magari distribuire questi soldi con criteri che sappiamo spesso non essere molto corretti. La cosa migliore è la detassazione. Chi si impegna in montagna, visto che è nell'interesse di tutti, non paga tasse o comunque le paga in misura inferiore rispetto al resto del territorio. Parliamo ora della specialità del Friuli Venezia Giulia, un altro tema che, insomma, di cui si sta discutendo parecchio. Va difesa questa specialità e in che modo? Va difesa la nostra specialità, cioè c'è specialità e specialità, e in certe regioni è un'acquisizione di privilegi, nella nostra regione è un'assunzione di responsabilità, cioè un approccio completamente diverso. Noi ci prendiamo l'impegno, ad esempio, sulla sanità, siamo l'unica regione che si è assunta la responsabilità della sanità in cambio del trattenimento di alcune tasse. Se sforiamo, il buco è a carico nostro. Se fosse così anche nelle altre regioni, non ci troveremmo con regioni che hanno miliardi di deficit sulla sanità, che poi tocca coprire addirittura noi che invece abbiamo la sanità in ordine. C'è il discorso culturale. Meno male, se il Friuli è diventata regione a statuto speciale per la presenza delle famose minoranze linguistiche e culturali. Poi in questo momento abbiamo una situazione molto particolare. C'è la concorrenza che ci fanno i paesi confinari per quanto riguarda la tassazione sul reddito d'impresa. Costa molto meno piantare un'impresa all'estero, Francia, Svizzera, Austria, Slovenia, che non in Italia. Per cui le nostre imprese in questo momento stanno secedendo dall'Italia. Questo è il motivo per cui chiediamo che i meccanismi del nostro statuto speciale vengono estesi anche alle altre regioni del nord, così da una parte salviamo il nostro statuto speciale, che in questo momento è inviso alla popolazione in generale per il fatto appunto che viene confuso con la specialità siciliana, e dall'altra parte con questi meccanismi avremo lo strumento per fermare la secessione delle imprese che dal nostro territorio si spostano all'estero. Parliamo di una macro regione quando intende altre Certo, regioni macro del regione, nord. euroregione, possiamo chiamarla come vogliamo, l'importante è che si attivino questi meccanismi. Non va a scapito questo del Friuli Venezia Giulia? No, noi in questo momento siamo in una posizione di assoluta debolezza, cioè a Roma non vogliono sentir parlare di regione a statuto speciale. L'unico modo per salvarla, e visto che, ripeto, la nostra è un'assunzione di responsabilità, che estendiamo questi meccanismi alle altre regioni del nord e tutti insieme avremo la forza per mantenere la specialità. Rimaniamo in argomento, lei in qualche maniera le ha già ricordate, le lingue e le culture del Friuli Venezia Giulia. Sono una risorsa? Sono assolutamente una risorsa. Tra l'altro ci sono parecchi studi internazionali che dicono che quando si cresce imparando due lingue con pari dignità si acquisisce una capacità maggiore poi di imparare altre lingue, per cui è un trampolino utile per diventare finalmente concorrenziali anche nella conoscenza delle lingue, che è un po' il punto debole dei nostri studenti. Per cui assolutamente, e a parte che voi lo sapete, mi sono battuto per avere finalmente trasmissioni in lingua friulana alla RAI, cosa che in teoria dovrebbe dover esserci già da qualche decennio, credo, ma a Roma non si voleva riconoscere che fosse corretto assegnare risorse per trasmissione in lingua friulana. Siamo riusciti finalmente con la nuova convenzione firmata dalla Presidente della RAI Taranto il 28 dicembre a far passare il principio. Si parte da 90 ore, che corrisponde a circa 200.000 euro all'anno, che è più o meno quello che metteva a disposizione qualche anno fa la Regione per la trasmissione in lingua friulana, ma questo è il punto di partenza. Il principio è passato, ho chiesto un piano a medio-lungo termine per rivedere le assegnazioni sulle diverse lingue minoritarie presenti sul territorio, per cui questa cifra può solo crescere. Se le lingue, come dice, sono una risorsa, come si difendono? Ma io credo che ognuno di noi debba fare la sua parte a seconda del ruolo che ricopre. Per quanto mi riguarda,
non si voleva assegnare i famosi 3 punti per i corsi di insegnamento in lingua friulana promossi dall'Università di Udine, mi sono mosso al Ministero e sono riuscito a farli assegnare. Questo è importante perché parte tutto dalla scuola. La scuola, come è organizzata oggi su base nazionale, comporta come conseguenza che spesso anche gli insegnanti delle materie legate più alla cultura che non a questioni tecniche come matematica, eccetera, non sono originari di questo territorio, non sono quindi in condizione di trasmettere la cultura del territorio alle nuove generazioni. Questo secondo me è estremamente grave, io mi sto battendo per passare a un sistema che preveda albi regionali e sicuramente questo aiuterà a trasmettere non solo la lingua ma la cultura del territorio proprio alle nuove generazioni. Quindi lei è favorevole all'insegnamento del friulano a scuola? Assolutamente, certo. In forma curricolare, veicolare? In tutti i modi possibili, senza forzatura ovviamente, senza imporlo anche a chi magari non è interessato. Cosa fare per favorire l'occupazione dei giovani? Io credo che il problema non sia solo quello di favorire l'occupazione dei giovani, ma l'occupazione in generale, perché se i giovani sono in difficoltà, ci sono persone di 40-50 anni, magari con una famiglia a carico, quindi con una situazione ancora più grave di quella dei giovani, e un fattore importante potrebbe essere proprio il fatto di poter controllare lo strumento della pressione fiscale sul reddito di impresa per trattenere o incentivare le imprese a instaurarsi sul nostro territorio, discorso che facevo prima sul federalismo fiscale. Sui giovani in particolare, qualche idea? No, io credo Va di conseguenza? esatto, sì, è automatico. È inutile puntarsi su una categoria, spesso si fa per motivi elettorali, che in questo momento ce l'hanno i giovani, i quasi giovani, i quasi anziani, gli anziani del tutto, ce l'hanno tutti, perché ormai fino a 65, 66, 67 anni toccherà a tutti lavorare, per cui se non possiamo puntarsi solo sui giovani. È un problema di tutti purtroppo. È favorevole a dare la cittadinanza ai figli giovani di immigrati nati in Italia? Ecco, questa è una questione molto delicata perché io sono d'accordo ovviamente con un ragazzo che cresce in Italia, è giusto che a un certo punto possa acquisire la cittadinanza. Facciamo attenzione a certi percorsi un po' strani che si realizzano di persone che vengono in Italia apposta a partorire un bambino per poi poter usufruire del nostro servizio di welfare. Sì, sono cose che vanno assolutamente combattute, ma è giusto sicuramente che i giovani nati e cresciuti in Italia abbiano la cittadinanza. Oggi non è che non gli si dà la cittadinanza, ci sono dei tempi che qualcuno valuta magari troppo lunghi, si possono accorciare, ma non che automaticamente a chiunque nasca in Italia si debba dare la cittadinanza per non attivare proprio questi meccanismi di degenerazione di un servizio che è giusto, corretto, ma non deve trasformarsi in un business. Quindi è giusto dare la cittadinanza nei tempi previsti, Certo, dice la norma. oggi è già previsto che lo si faccia, i tempi probabilmente sono troppo lunghi, o almeno qualcuno li vede troppo lunghi, su questo si può intervenire, ma non che automaticamente si debba dare la cittadinanza a chiunque venga a partorire da noi. Parliamo dei costi della politica, un tema di cui si parla molto da parecchio tempo, di cui diciamo, la cittadinanza è particolarmente sensibile. Che cosa fare? Quali misure concrete adottare per ridurre i costi della politica? Tornando al discorso del federalismo fiscale, siccome i costi della politica per quanto riguarda gli enti locali sono a carico degli enti locali, nel momento che entra in vigore è interesse degli enti locali cercare di ridurli il più possibile per non trovarsi poi in difficoltà, perché se si esagera poi tocca chiedere più soldi ai cittadini e i cittadini, se gli chiedi troppe risorse, ti tolgono il consenso, per cui c'è una catena che col federalismo fiscale attiva un percorso virtuoso che spinge per forza di cose poi le amministrazioni a tutti i livelli a cercare di contenere i costi. Poi per quanto riguarda quello che è appena stato fatto in Parlamento con la riduzione del numero dei consiglieri regionali, credo che si possa fare ancora qualcosa.
Concretamente? A che cosa pensa? Che si possa ridurre ancora, si possa sia ridurre il numero dei consiglieri della nostra regione, che rapporto alla popolazione mi pare siano ancora tanti, sia si può intervenire sugli emolumenti, cioè perché è importante mantenere un minimo di rappresentanza del territorio. Se riduciamo anche gli emolumenti, sarà possibilità di mantenere un numero maggiore di consiglieri regionali con la stessa spesa. Maggiore intende rispetto a cosa? Il numero di consiglieri come quello attuale, riducendo ulteriormente come quello che è previsto? Si può ridurre il numero, si può ridurre ulteriormente il numero dei consiglieri e intervenendo anche sugli emolumenti, cioè riducendo il costo di questi consiglieri, si può comunque mantenere un numero sufficiente a rappresentare tutte le realtà del territorio. Bene, il tempo a nostra disposizione è terminato. Grazie al senatore Mario Pittoni, candidato della Lega Nord alla Camera, per essere stato con noi. Grazie. Grazie a voi. E un cordiale saluto da Erika Adami che ha condotto in studio. Buon proseguimento di giornata all'ascolto dei nostri programmi.